Io Ecco, questo Questo è il figlio che vorrei avere Questo è il figlio che vorrei avere Vedi? Tutto questo rosso È un abbraccio Secondo me io lo sento come un abbraccio Un abbraccio d'amore Questa stoffa rossa Che morbida Come può essere un abbraccio Il mio abbraccio è di madre verso un figlio Un figlio che è già maturo Guarda gli occhi È maturo È severo Intuisce già che cosa sarà la vita Lui è giovane ma intuisce già Che cosa sarà la vita La vita è anche dolore Non è solo Ma è poca gioia ma Più che altro è dolore Lui sembra già consapevole Io come sua madre Non vorrei che avesse questo sguardo Vorrei che fosse più Meno disincantato Guarda, guarda le mare Le unghie Vedi che sono cresciute La bellezza La bellezza della bocca Ma soprattutto gli occhi Gli occhi Dicono tantissimi Cioè nonostante lui si ammanta di questo amore Forse Forse è l'amore del Cristo Forse è l'amore Secondo me questo è tutto amore Perché il pittorio lo ha coperto di questa stoffa rossa Il rosso è da pensare Ma il rosso è dell'amore Soprattutto amore Soprattutto amore